Ottimo lavoro amico mio E aspetta che il paladino si accorga che abbiamo dato fuoco alla tavera Cosa? Siete proprio dei minchioni? Non è possibile! Ma come cazzo fa? Ma chi paga tutto questo? Teste di c... Ragazzi io entro! Barbaro è pieno di trappole e non riesco a disattivarle E quindi? Solo un idiota entrerebbe lì dentro Idiota è il mio secondo nome! Vado in ira e entro! Non ho mai capito questa vostra passione per il mercanteggiare Tiriamogli una botta in testa e via! Come sarebbe a dire che il duca ha tutte le scorte di vino del villaggio? Vado in ira! La verità è che mia moglie non capisce So come ti senti La libertà, le battaglie, l'avventura Per lei dovrei stare a casa a togliere i goblin dal giardino Scusa paladino, devo attaccare per forza qualcuno E ci sei rimasto solo tu Barbaro dobbiamo parlare di quella dannata ascia Non c'è niente da dire! La usi più per attaccare noi che non gli avversari Questo perché voi siete sempre in mezzo quando vado in ira!